E noi continuiamo a parlare di trasporti, ma di quelli metropolitani, in qualche modo che riguardano l'area pescarese tra Pescara e Montesilvano, nello specifico sulla strada Parco, dove circolano gli autobus, che alcuni bus, insomma, che però sono interdetti oltre il confine di Montesilvano. Cerchiamo di capirne un po' di più con il nostro collega Luca Pompei, che è collegato in diretta con noi. Luca, spiegaci meglio qual è la situazione. Sì, Anna, ricorderete, ricorderai il servizio, abbiamo fatto anche una diretta social, eravamo intorno a Natale e anche un ampio servizio sul telegiornale del viaggio dimostrativo dalla vecchia stazione di Pescara fino a Montesilvano a bordo di questi 5 mezzi E80 della Rampini che il comune di Pescara ha acquistato. Lì il sindaco ha comunque precisato che questi mezzi sarebbero stati complementari al passaggio del filobus vero e proprio. Dopo diversi mesi invece si viene a scoprire che questi mezzi sono inutilizzabili oltre i confini comunali di Pescara. Abbiamo commentato questa notizia, l'ennesimo, lo abbiamo definito noi stamattina sui social, disguido di questo complicato progetto di ferrovia sull'ex tracciato ferroviario da Montesilvano a Pescara, che dimostra ancora una volta quanta approssimazione intorno a questo progetto che va ormai avanti da decenni. Ne abbiamo parlato con Maurizio Biondi del Comitato Strada Parco Bene Comune, che ha partecipato come comitato ieri alla commissione in comune a Pescara proprio per discutere di questi aspetti. L'altra notizia è che saranno presto disponibili i vanulla da 18 metri e saranno loro in qualche modo a occupare la strada parco come veri e propri filobus. Ma di questi 5 mezzi cosa ne sarà, visto che non possono essere utilizzati sulla strada parco? Staremo a vedere. Intanto sono mezzi acquistati dal comune, quindi spesa pubblica in qualche modo, che dovranno essere in qualche modo riconvertiti. E da questo punto di vista, Anna, insomma, ancora tanta confusione su questo benedetta metropolitana leggera sull'ex tracciato ferroviario. A te.